Siamo arrivati alla terza parte della rassegna dei miei 45 giri che ho qua disponibili Andiamo avanti Difficilissimo, stiamo andando fuori un'ora di video Allora, Days of Perly Spencer, David McWilliams, resa famosa in Italia Molto bella questa canzone, resa famosa in Italia da una cover di Caterina Caselli che si chiama Il Volto della Vita Il Volto della Vita, vado a memoria Bella da morire, Homo Sapiens, perché sei bella da morire Nei film d'amore vince sempre il bene E' bello, mi piace anche che mettevano i testi dietro, comunque a volte, molto carino Quarter Flash, questa è una delle canzoni che ascoltavo su Radio 8 FM E che mi aveva colpito molto, si chiama Harden My Heart Canzone anni 80 ovviamente, perché sei su 8 FM Come anche questa, Cyndi Lauper, Time After Time Cyndi Lauper incredibile in We Are The World, il suo pezzo, mi piace un sacco sempre Questo è un misto tra i Pink Floyd, gli Alan Parsons Project e un gruppo italiano degli anni 80 Perché infatti sono italiani La canzone si chiama Pink Project ed è un remix di un misto tra Mamma Gamma, Sirius e Another Breaking The World di Pink Floyd Mamma Gamma e Sirius sono due canzoni degli Alan Parsons Questo è un mix incredibile, ma molto interessante Solo tu, Mattia Bazzar, con il retro per un minuto e poi, scritto tutto così Brutto come la fame George Michael, Careless Whisper, ovviamente questa super pezzone incredibile scritto da George Michael E dietro c'è la versione instrumental, è una cosa che succedeva spesso in questo tipo di dischi Ecco, questa è una canzone di cui vi parlavo nel primo video, mi pare Sempre Aphrodite Child, quindi Demis Russo, Swangelis, Spring, Summer, Winter and Fall Pezzone incredibile, la voce di Demis Russo è incredibile Questa è una canzone che ascoltavo quando ero piccolo Dal diciottesimo festival di Sanremo Antoine con La Tramontana E il retro è sempre quello Non lo so Che bello il disco Non so se si vede mai Fucsia La Tramontana E il retro è Io voglio andare in guerra A volte il retro neanche veniva scritto Cioè, ci credevano così poco che Era proprio perché c'era un lato e non potevi lasciarlo Bang Bang Dalida Ovviamente la versione italiana Della canzone Bang Bang You Should Me Down Se avete visto un qualsiasi film di Tarantino la conoscete Ecco, era un po' che non li vedevamo Cocchi e Renato Stormtrooper è l'inquilino Ma portami giù l'inquilino Quello lì Stormtrooper Credo sia la corona sonora di un film Adesso così a Ricordi Comunque sia Arrangiamento Enzo Iannacci Ovviamente Wild Boys Duran Duran Canzone simbolo dei paninari Agnotanti italiani Mister Mandarino Pezzo incredibile con una copertina orribile Sempre di Mattia Bazzar Oe oe Mister Mandarino Quella lì Vabbè Il tempo se ne va Questa non è bellissima Tu siamo qui siamo là Umberto Tozzi con la luce nel naso E non solo Christopher Cross No Questa invece possiamo evitarla Giù il temerario di Ron Con questa copertina incredibile Va bene Anche questa non è niente di pazzesco Questo disco l'abbiamo già visto Ce l'ho in doppia copia Il primo giorno di primavera invece Dick Dick Molto pezzo molto interessante Degli anni 60 italiani E nuvola bianca È il suo retro Questo è un pezzo molto bello Di Albano Uno forse dei pochi Che mi piace davvero di Albano Che è nel solo Ovviamente forse Credo così A naso sia il suo Primo Singolo Bellissima Molto bella Questa canzone Gazebo Masterpiece Sempre se Ecco Questa era della casa editrice Baby Records Che ha fatto tanti tanti dischi interessanti Molto famosi in Italia E basta Collage Ne abbiamo già visti prima Due ragazzi nel sole Copertina Devo dire non male Sembra un po' quasi baglioniana E ma che faccia da schiaffi È il retro Quindi Per dire Il livello Ecco Una canzone di cui parlavo prima P. Lion Happy Children You are the children Quella lì Tuturuturututuruturuturutututuruturuturuturuturutur Bello Sempre il mio preferito Maggie Riley Allrailly Alla voce Mike Holfield Get Two Friends O Two Friends Questa prodotta Ingegnerizzata Da Mike Holfield E Simon Phillips Simon Phillips Avete presente chi è Quello che adesso È il batterista Dei Toto Era anche il Tecnico audio Dei Toto Il come si dice Il fonico Dei Toto In studio Artista Pauroso Questa canzone dovremmo parlarne per mesi Applausi dei Camaleonti 1968 uguale a Epitaph Dei King Crimson Dell'album ovviamente Più famoso dei King Crimson In the Court of the Crimson King Epitaph Con Greg Leica alla voce Pauroso pezzo incredibile Che ricorda tantissimo applausi Ma questo è uscito un anno prima Applausi di gente intorno a me I giganti proposta Mettete dei fiori nei vostri cannoni Questa canzone del 67 Festival di Sanremo Come dice qui la copertina Il retro è la tomba dell'amore Comunque canzone appunto di protesta giovanile Ne hanno fatte altre giganti molto interessanti Questa ovviamente contro la guerra Splendente Donatella Rettore Non capisco perché tutti quanti Continuano a chiamare Donatella l'abbiamo già visto Sting If you love somebody set them free Ovviamente Preso da un album che ancora appunto non era uscito In questo caso come dice qui Questo album qua che poi ho Ho anche in 33 Massimo Ragnieri 20 anni Con sempre la pubblicità delle pile dietro Anche di questo al 45 Jean-Michael Jarre Sempre Synthwave anni 80 Synthwave adesso forse è la definizione scorretta Negli anni 80 molto interessante Perché faceva tutto da solo Con i suoi synth Le sue batterie Si programmava tutto Pezzo incredibile Oxygen Parte 4 Jean-Michael Jarre Che ha fatto Tra l'altro mi pare il concerto Con più gente al mondo A Parigi Così Così va a orecchio A occhio Questa è una canzone di Ivan Graziani Che non conosco E nessuno conosce in verità Però era Ivan Graziani L'ho comprato Franco Simone Non so Questo non so cosa sia Doppio Sergio Indrigo L'arca di Noè Anche qua appunto Un po' Questa è una canzone molto interessante Le canzoni di Sergio Indrigo Sono sempre molto interessanti Ci vuole un fiore per intenderci Phil di batteria Intro di batteria più bello di sempre Phil Collins in The Air Tonight Ovviamente batterista Dei Genesis Questa canzone La conoscete per forza Insomma Piccole e Fragile Di Rupi Va bene Questa è Queen Fat Bottomed Girls E Bicycle Race Dischi di importazione Corso Garibaldi Pavia Bootleg Singolo dei Queen Della Amy Records Ovviamente Entrambe le canzoni Le conoscete Ma forse non avete mai visto Questa copertina dei Queen Che non so come Gli hanno permesso di fare David Bowie Let's Dance Si vede che ci sento Let's Dance Anche di Quindi abbiamo già parlato Di un'altra canzone Sempre di David Bowie Tomorrow A Mandalir Che non è la canzone Dei Baustelle Ed è Lady in Black Musa Di Dalì Non Moame Dalì Dalì E basta Un altro Albano Nel Sole Ce l'ho doppio Donatella Donatella Milani Cioè Giovanotti Non so se si vergogna Di aver fatto queste cose Quando era giovane Questa ecco Un pezzo interessante Moglie di Adriano Celentano Moglie sì Credo siano ancora insieme Tra l'altro Claudia Mori Buonasera dottore Ciao sono io Amore mio Se avete presente Una canzone classica Anni 70 italiana Dove c'è un discorso Tra un uomo e una donna L'uomo parla Lei canta Questo è un Giorgio Gaber Ma canzoni che non conosco Di Giorgio Gaber Purtroppo Ho un altro Finalmente Un altro Battisti Pensiere e parole Insieme a testo bene Sempre Questo qua Non è della Uno Records No della Ricordi Quindi non era ancora La sua casa discorata Strano Non so Amore mio Purtroppo non ho il 45 Questo è un pezzo di mina Pauroso Incredibile Bellissimo Ma non ho il 45 dentro Cioè il disco dentro E' un'altra canzone Esatto E' una mezza dozzina di rose di mina Purtroppo Non ce l'ho Però amor mio Basto io Incredibile Dick Dick L'isola di White Anche questa è una cover Di una canzone White is White Che non ho il 45 di questa Però mi interessano molto Le canzoni che sono Le abbiamo già viste Prima una Days of Perly Spencer Mi piace molto Le canzoni che Nascevano in inglese Americane Insomma come volete Poi fatte la versione italiana Completamente diversa Di solito testo di mogol Qualcosa del genere Alcune sono molto belle Alcune sono più belle Dell'originale Forse l'isola di White E' una di queste Cos'è? Wonderful Life Di Black Questo non so cosa sia Di questo non abbiamo già parlato Alon Parson Come vorrei Che questa notte Amore mio Con un bellissimo Franco Gatto Di cui abbiamo parlato Prima E dietro qualcuno Che su questo disco Tentava di scrivere Poo Perché uno dovrebbe Scrivere Poo Su un disco Di ricchi e poveri Non lo sapremo mai Shout Shout Dei Tears for Fears Ovviamente Altro gruppo Synthwave Anni 80 Synthwave è un nome Che dico io Come al solito Abbiamo già parlato Di questo Abbiamo già parlato Di questo Sì Private Investigation Pink Floyd The Wall Luglio col bene Che ti voglio Le palle sullo scoglio Non ce le metto più Di Riccardo del Turco Avevo fatto vedere In qualche video fa La versione tarocca Di questo Questo invece È l'originale Oh Finalmente torna It's a Heartache Bonnie Tyler Che come vi ho detto Uno dei miei miti Degli anni 80 E dopo Un'altra versione Di It's a Heartache Quindi due Adesso mi pare Esatto Questa qui La versione francese Questa invece La versione italiana Cioè Era il mercato italiano Era sempre la stessa canzone Questa è Tornerò Dei Santo California A versione tedesca Numero 1 in Italian Tornerò Dei Santo California A Santo California Ecco Non sono molto ricordati Però erano abbastanza famosi All'epoca Don't Stand So Close To Me Dei Police Da Zegnata Mondatta Giusto Il 33 Che ho anche Alan Sorrenti Altra canzone Molto famosa Tu sei l'unica donna Per me Non Prog Ovviamente Questo è un disco Di cui abbiamo già parlato We Shall Dance Di Demis Rousseau Che bello Che era Demis Rousseau Greco Sì Rita Pavone Il ballo del mattone Non essere gelosa Se con gli altri Ballo del twist Rita Pavone Che vorrei ricordare Ha conosciuto Elvis In persona Erano nello stesso studio Insieme Lei aveva 16 anni Quindi Nel 1500 Torniamo a Bruno Lauzi No Avevamo parlato Sergio Bruno Lauzi La tartaruga Bellissimo Questa canzone Che era la sigla Del programma Anteprima Di Un colpo di fortuna Il retro è Al pranzo di gala Di Babbo Natale Sempre canzoni per bambini Molto carine però Rocker or Robot Abbiamo già parlato Di Alberto Camerini Abbiamo già parlato Dei ricchi e poveri In questo caso Sarà perché ti amo Questa la conoscete tutti Love is like Oxygen Sweet Canzone anni Non so 70-80 Adesso sinceramente Non lo so Vediamo se c'è scritto Di che anno è 78 Questo è un pezzo Incredibile Di una Precocemente scomparsa Juni Russo Un'estate al mare Dove lei Fa i vocalizzi Che sono i suoni Dei Gabbiani Power on Voce Incredibile Purtroppo Scomparsa prematuramente Come mia Martini Invece il retro è Bing bang bing Non lo conosco Comunque un'estate al mare Stile balneare Sempre Claudia Mori Ma non so che canzone sia Un filo di pazzia Non succederà più No Non succederà più La conosco Certo Molto famosa Perché l'ha incantata Mischeta E Lettera Lamborghini A Sanremo L'anno scorso Credo Io ti amo Alberto Lupo Bene Altro pezzo Del clan Incredibile Copertina poi Paurosa Svalutation Di Adriano Celentano Con il retro La barca Questo pezzo Molto bello Chi non lavora Non fa l'amore Sempre Adriano Celentano Sanremo 70 E sopra c'è scritto Iva Zanicchi Non so perché Boston More than a feeling Anche questa se avete visto Scrubs La conoscete certamente Cocchi arenato E la vita la vita Che prende la frase La vita le bella Basta avere un'ombrella Che ti ripara la testa Da un Barbone Vagabondo Della zona qua Della provincia di Varese Che era molto famoso E che diceva sempre Questa frase qui Iboni and Ivory Paul McCartney E Stevie Wonder Pezzo che hanno fatto Insieme all'epoca Paul McCartney Tra l'altro Questo qui Sarà quello vero Quello falso È morto Non è morto Paul is dead Is not dead Non si sa È vivo È vivo Torniamo a George Moore Order Ne abbiamo già citato qualche volta Ovviamente Take My Breath Away Da Top Gun La corona sonora di Top Gun Prodotta da un italiano Forse non lo sapevate Ecco Questo è uno dei 45 più rari Invece che ho Ed è Santana Oye Como Va Con il retro Samba Pati Con questa copertina stranissima Con delle persone Un leone Tra breve Il capolavoro Della musica classica E dei più grandi successi Della musica leggera Sui dischi quadrisonici Che non so se erano Quelli a 4 vie Invece che essere stereo Ne avevano 4 Altro disco Di cui giovanotti Si vergogna Dall'album La mia moto Vasco Vasco Non ci casco E stasera Voglio fare una festa Spero si vergogni Everybody to take Police Questa copertina Invece è molto bella E ha il retro Credo Dall'album Syncronicity Anche questo disco Ce l'ho Molto bello L'album Syncronicity Molto bella La canzone Syncronicity Invisible Invisible touch Dei genesis Questo è Svolta pop Dei genesis Che poi hanno avuto Anche i loro singoli Componenti Pezzo Pauroso Questo è uno di quelli Che ho pagato di più Singolo My sweet lord George Harrison Canzone che ha fatto anche con i Beatles Ma non è mai stata prodotta davvero Super super famosa Nella sua carriera da solista Del scomparso George Harrison Ovviamente dei Beatles La partita di pallone È sempre Rita Pavone E Amore Twist Dietro La partita di pallone È un pezzo molto Molto celebre Questo è un disco Perché è appunto Di Mia Martini L'ho comprato Donna sola Però Copertina stranissima Molto bucolica Ma non so cosa sia Ultimi due Un albero di 30 piani Adriano Celentano Questa molto bella Sempre i temi un po' Diciamo così Ecologisti Di Adriano Celentano E l'ultima Purtroppo È sempre Drupi Provincia Niente Siamo arrivati alla fine Di questo terzo video In cui vi ho fatto vedere Un po' tutto il mio La mia collezione Aggiornata al 2021 Così per il futuro Quando vorrò Vedere Che cosa avevo All'epoca Lo potrò fare E niente Fatemi sapere Se avete scoperto Qualche canzone nuova Da questi video Se vi è piaciuta Se non vi è piaciuta Se vi ho fatto perdere tempo Noi ci vediamo Una prossima volta Con una monografia Su Drupi Arrivederci